Ciao a tutti, oggi prepariamo insieme un piatto tradizionale messinese, le braciole. Gli ingredienti sono fettine di manzo tagliate sottili, pane grattugiato, parmigiano e pecorino grattugiati, prezzemolo, caciocavallo, aglio, sale, pepe e olio extravergine di oliva. Vi serviranno anche degli spiedini di legno e delle foglie di alloro. Mettere la fettina di manzo tra due fogli di pellicola e batterla leggermente. Tagliarla in tre parti dando loro una forma leggermente triangolare. Per il ripieno tritare l'aglio, tritare il prezzemolo molto finemente, condire il pane grattugiato con l'aglio e il prezzemolo, il pecorino e il parmigiano. Mischiare il tutto, aggiungere un po' di sale e un po' di pepe. Aggiungere tanto olio quanto necessario a ottenere un impasto sgranato ma soffice. Questo è il risultato che dovete ottenere. L'impasto, se lo stringete, si deve un po' compattare. Distribuire su ogni fettina un cucchiaino di ripieno e qualche dadino di formaggio. Pressare un po' il ripieno e iniziare ad arrotolare ripiegando i lembi verso l'interno. Ecco la bracioletta. Infilare ogni bracioletta in uno spiedino di legno, intervallata con pezzettini di alloro. 5 per spiedino sono sufficienti. Non vi resta che impanare gli spiedini nell'impasto che vi è avanzato. Grigliare le braciolette a fuoco basso fino a cottura e dopo circa 20 minuti le braciole saranno pronte. E buon appetito!